Lo scopo degli insegnamenti divini è guidare le persone a prendere le decisioni corrette in ogni situazione, affinché possano utilizzare correttamente ogni benedizione ricevuta. Questo porterà alla pace della mente in entrambi i mondi, attraverso il raggiungimento di uno stato mentale e fisico equilibrato e la corretta collocazione di ogni cosa e di ogni persona nella propria vita, preparandosi adeguatamente alla propria responsabilità nel giorno del giudizio. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 105. In verità, ti abbiamo rivelato Cal profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, il libro, affinché tu possa giudicare tra gli uomini secondo ciò che Allah ti ha mostrato. Inoltre, gli insegnamenti divini consistono in leggi e nella saggezza necessaria per attuarle correttamente, affinché giustizia e pace si diffondano nella società. Poiché Allah, l'Eccelso, solo conosce ogni cosa, è l'unico che può fornire questa guida, che conduce alla pace nella vita di un individuo e nella società in generale. Tutti i codici di condotta creati dall'uomo non raggiungeranno mai questo obiettivo a causa della mancanza di conoscenza, esperienza, lungimiranza e pregiudizi. Di conseguenza, gli individui devono abbracciare e mettere in pratica gli insegnamenti islamici per il proprio bene, anche quando questi insegnamenti sono in conflitto con i propri desideri personali. Dovrebbero agire come un paziente prudente che segue i consigli del proprio medico, comprendendo che è nel suo interesse, nonostante gli effetti collaterali di alcuni farmaci e di un regime alimentare rigoroso. Proprio come questo paziente attento può raggiungere un migliore benessere mentale e fisico, così può farlo anche un individuo che accetta e pratica i principi islamici. Sebbene molti pazienti possano non comprendere la logica scientifica alla base dei trattamenti prescritti e quindi riporre la loro fiducia nel proprio medico, Allah, l'Eccelso, incoraggia gli individui a riflettere sugli insegnamenti dell'Islam per riconoscerne l'impatto positivo sulla propria vita. Egli non richiede una fede cieca in questi insegnamenti, piuttosto desidera che gli individui ne comprendano la validità attraverso prove evidenti. Ciò, tuttavia, richiede una mentalità aperta e imparziale quando si interagisce con gli insegnamenti dell'Islam. Capitolo 12 Yusuf, versetto 108. Di, questa è la mia via, invito Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. Inoltre, poiché Allah, l'Eccelso, è l'unico a controllare i cuori spirituali delle persone, dimora della pace mentale, egli solo decide chi la ottiene e chi no. Capitolo 53, An-Naim, versetto 43. E che è Lui che fa ridere e piangere. Ed è chiaro che Allah, l'Eccelso, darà la pace solo a coloro che usano correttamente le benedizioni che Egli ha concesso loro. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 105. In verità, ti abbiamo rivelato Cal profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, il libro, affinché tu possa giudicare tra gli uomini secondo ciò che Allah ti ha mostrato. Questo versetto indica che quando si imparano e si agiscono sinceramente gli insegnamenti islamici, si otterrà la comprensione, attraverso la quale Allah, l'Altissimo, mostrerà la realtà delle diverse situazioni, in modo che si possano fare le scelte giuste che conducono alla pace della mente. Al contrario, chi ignora gli insegnamenti islamici otterrà una cecità interiore e, di conseguenza, non sarà in grado di vedere e determinare la scelta giusta da fare in ogni situazione mondana o religiosa che si troverà ad affrontare. Questo atteggiamento lo porterà a fare scelte sbagliate che gli impediranno di raggiungere la pace della mente. Allah, l'Eccelso, ammonisce poi i musulmani attraverso il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, di evitare di scendere a compromessi sugli insegnamenti islamici per compiacere gli altri e ottenere beni terreni, come la ricchezza, poiché ciò impedirà loro di raggiungere la pace interiore. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 105. E non fare da avvocato per chi è ingannevole. Un musulmano deve sempre ricordare che compiacere gli altri disobbedendo ad Allah, l'Eccelso, li porterà a fare un uso improprio delle benedizioni che gli sono state concesse. Questo li porterà a uno stato mentale e fisico squilibrato, li porterà a mettere tutto e tutti fuori posto nella loro vita e impedirà loro di prepararsi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio.
Pertanto, compiacere gli altri disobbedendo ad Allah, l'Eccelso, porta solo a problemi, stress e difficoltà in entrambi i mondi. Inoltre, gli altri non li proteggeranno dalla punizione di Allah, l'Eccelso, ma se uno obbedisce ad Allah, l'Eccelso, anche se ciò porta a dispiacere agli altri, allora Allah, l'Eccelso, lo proteggerà dagli effetti negativi degli altri attraverso la pace della mente, anche se questa protezione non è evidente per lui. Inoltre, poiché è quasi impossibile compiacere gli altri, chi agisce per compiacerli disobbedendo ad Allah, l'Eccelso, inevitabilmente non compiacerà né Allah, l'Eccelso, né gli altri. Infine, è importante ricordare che chi agisce per compiacere gli altri non otterrà ricompensa da Allah, l'Altissimo, anche se compie una buona azione. Questo è stato ammonito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 105. E non fare da avvocato per chi è ingannevole. Bisogna evitare questa situazione adottando buone compagnie. Secondo un hadith riportato in Sanan Abu Doad, numero 4833, si afferma che un musulmano tende a emulare lo stile di vita dei propri compagni. Ciò indica che gli individui possono inconsciamente adottare i tratti, positivi o negativi, manifestati da coloro che li circondano. Di conseguenza, è essenziale per un musulmano cercare la compagnia di individui che lo ispirino ad aderire ai comandamenti di Allah, l'Eccelso, il che implica l'utilizzo delle benedizioni ricevute in conformità con i principi islamici. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 105. E non fare da avvocato per chi è ingannevole. Questo versetto ammonisce anche le persone ad adottare un comportamento corretto nei confronti dei propri compagni, mettendoli in guardia dalle cattive azioni e consigliando loro di fare il bene. Purtroppo, a causa dell'ignoranza, molte persone hanno frainteso la definizione di un buon compagno come un parente o un amico. Credono che un buon compagno conforti e sostenga ciecamente il proprio compagno in ogni situazione, anche quando sbaglia. Credono che criticare costruttivamente il proprio compagno contraddica la definizione di buon compagno e, di conseguenza, concordano solo con tutto ciò che il compagno fa e dice, anche quando sbaglia. Bisogna evitare questo atteggiamento ignorante, poiché un buon compagno è colui che desidera che il proprio compagno raggiunga la pace della mente in entrambi i mondi. Ciò è possibile solo quando li mette in guardia dalle cattive azioni e li consiglia di fare il bene, in modo che possano utilizzare correttamente le benedizioni che hanno ricevuto, come delineato negli insegnamenti islamici. Pertanto, bisogna sforzarsi di essere un buon compagno per gli altri, anche se le proprie azioni, come le critiche costruttive, contraddicono i sentimenti e i desideri dei propri compagni. Chi adotta un atteggiamento sbagliato scoprirà che la propria relazione diventerà fonte di problemi in entrambi i mondi, poiché si incoraggeranno a vicenda a fare cattivo uso delle benedizioni che gli erano state concesse. Capitolo 43, Az-Zukhruf, versetto 67. Quel giorno gli amici intimi saranno nemici gli uni degli altri, eccetto i giusti. Capitolo 4, An-Nisa, versetti 105-106. E non essere un difensore dei mentitori. E implora il perdono di Allah. Bisogna quindi pentirsi sinceramente di aver compromesso la propria fede per compiacere gli altri e di aver adottato cattive compagnie, e invece sforzarsi di usare correttamente le benedizioni che sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici, e di adottare buone compagnie. In generale, il vero pentimento richiede un senso di colpa, una richiesta di perdono ad Allah, l'Altissimo, così come a chiunque abbia subito un danno, a condizione che ciò non comporti ulteriori complicazioni. È essenziale impegnarsi sinceramente ad astenersi dal ripetere le stesse o simili trasgressioni e a rettificare qualsiasi diritto violato nei confronti di Allah, l'Altissimo, e degli altri. Inoltre, è necessario aderire costantemente ai comandamenti di Allah, l'Altissimo, utilizzando in modo appropriato le benedizioni che Egli ha elargito, in conformità con i principi islamici. Chi cerca il perdono di Allah, l'Eccelso, e corregge il proprio comportamento in questo modo otterrà il perdono e la misericordia di Allah, l'Eccelso. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 106.
e chiedete perdono ad Allah. In verità Allah è perdonatore e misericordioso. Poiché il comando di chiedere perdono è rivolto al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, nonostante fosse divinamente protetto dal commettere peccati, ciò sottolinea ulteriormente l'importanza del sincero pentimento per i musulmani. Inoltre, chi adotta cattive compagnie inevitabilmente troverà delle scuse per la propria cattiva condotta e, se persiste in questo atteggiamento, diventerà cieco alle azioni malvagie dei suoi cattivi compagni. Chi raggiunge questo livello si unirà inevitabilmente ai suoi cattivi amici nelle loro azioni malvagie. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 107. E non discutere in favore di coloro che ingannano se stessi. In verità, Allah non ama chi è un ingannatore abituale e peccaminoso. Questo versetto ammonisce quindi i musulmani a rispettare i diritti delle persone, ma a riporre la propria lealtà solo ad Allah, l'Eccelso. Chi ripone la propria lealtà in persone come familiari e amici, adotterà inevitabilmente questo atteggiamento, giustificando la cattiva condotta dei propri compagni per cieca lealtà nei loro confronti. Chi invece è leale solo ad Allah, l'Eccelso, darà priorità alla sua obbedienza su tutto il resto e, di conseguenza, metterà in guardia i propri compagni dal cattivo comportamento e non cercherà mai scuse per la loro cattiva condotta né li sosterrà nelle loro azioni malvagie. Capitolo 5 Al-Maida, versetto 2. E cooperate nella giustizia e nella pietà, ma non cooperate nel peccato e nell'aggressione. Se una persona non ripone la propria lealtà in Allah, l'Altissimo, e invece rimane leale verso gli altri, inevitabilmente sosterrà gli altri in azioni malvagie, adottando così un carattere malvagio. Questo la porterà a usare male le benedizioni che le sono state concesse. Di conseguenza, otterrà uno stato mentale e fisico squilibrato e perderà tutto e tutti nella sua vita. Questa persona non riceverà quindi la misericordia e il favore di Allah, l'Altissimo, né in questo mondo né nell'altro. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 107. In verità, Allah non ama chi è un ingannatore abituale e peccatore. Questa è la persona che adotta un atteggiamento bifronte, cambiando il proprio comportamento a seconda delle persone con cui interagisce per ottenere vantaggi terreni, come lo status sociale. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 108. Nascondono le loro cattive intenzioni e azioni alla gente, ma non possono nasconderle ad Allah. Ma poiché Allah, l'Eccelso, è pienamente consapevole di tutte le loro intenzioni, parole e azioni, li riterrà responsabili in entrambi i mondi e alla fine li smaschererà, così che le persone che cercano di compiacere con il loro comportamento ipocrita li detesteranno. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 108. Ed egli è con loro quando pernottano in coloro di cui non accetta la parola. E Allah abbraccia tutto quello che fanno. Bisogna quindi evitare un atteggiamento ambiguo, poiché porta alla disgrazia in entrambi i mondi. Infatti, chi adotta un atteggiamento ambiguo in questo mondo avrà due lingue di fuoco nell'aldilà. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4873. Invece, bisogna correggere il proprio comportamento in modo da sforzarsi di raggiungere la pace della mente in entrambi i mondi. Bisogna correggere le proprie intenzioni in modo da agire solo per compiacere Allah, l'Eccelso. Chi agisce per qualsiasi altra ragione non otterrà alcuna ricompensa da Allah, l'Eccelso. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. Bisogna correggere il proprio linguaggio in modo da dire solo il bene o rimanere in silenzio. Bisogna correggere le proprie azioni in modo da usare correttamente le benedizioni che sono state concesse loro, come delineato negli insegnamenti islamici. Questo garantirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e tutti nella propria vita, preparandosi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio. Questo comportamento porterà quindi alla pace della mente in entrambi i mondi. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 108. Ed egli è con loro quando pernottano in coloro di cui non accetta la parola.
E Allah abbraccia tutto quello che fanno. La parola può essere classificata in 3 categorie distinte. La prima categoria è quella del linguaggio dannoso, che dovrebbe essere completamente evitato. La seconda categoria è quella del linguaggio benefico, che dovrebbe essere espresso al momento opportuno. La terza categoria è quella del linguaggio vano. Sebbene questo tipo di linguaggio non sia né peccaminoso né virtuoso, può portare a un linguaggio peccaminoso, rendendo consigliabile evitarlo. Inoltre, il linguaggio vano può portare al rimpianto nel giorno del giudizio, poiché gli individui riflettono sul tempo e sulle opportunità sprecate in tali discorsi. Di conseguenza, un musulmano è incoraggiato a parlare in modo positivo o a rimanere in silenzio. Questa guida è supportata da un hadith riportato nel Sahih Muslim, numero 176. Allah, l'Eccelso, ricorda poi alle persone di evitare di sostenere gli altri in azioni sbagliate, poiché ciò porterà problemi ad entrambe le parti in entrambi i mondi. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 109. Ecco voi, che discutete per loro conto in questa vita terrena, ma chi discuterà con Allah per loro nel giorno della resurrezione? O chi sarà il loro rappresentante? Il malfattore non deve lasciarsi ingannare dalle persone che lo sostengono in questo mondo, poiché ciò gli darà un falso senso di sicurezza. Non otterrà sicurezza e sostegno nel giorno del giudizio, quando sarà ritenuto responsabile di tutte le sue intenzioni, parole e azioni. È frequente nelle società di tutto il mondo che personaggi potenti, come i politici, sfuggano alla punizione per le loro azioni, poiché qualcun altro si fa portavoce dei loro interessi, proteggendoli così dalle conseguenze delle loro azioni. Questo comportamento non dovrebbe mai ingannare nessuno, poiché Allah, l'Altissimo, alla fine lo punirà in entrambi i mondi, a meno che non si penta sinceramente. In questo mondo, questo malfattore abuserà inevitabilmente delle benedizioni che gli sono state concesse. Ciò porterà a uno stato mentale e fisico squilibrato e gli farà perdere tutto e tutti nella sua vita. Ciò lo porterà a una vita piena di miseria, stress e problemi, anche se si concede qualche lusso mondano. Inoltre, il suo atteggiamento gli impedirà di prepararsi adeguatamente alla responsabilità nel giorno del giudizio. Pertanto, la punizione che li attende nell'aldilà sarà ben peggiore e a nessuno sarà concesso il permesso di intercedere o difendere la loro causa. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 109. Ma chi discuterà con Allah per loro nel giorno della resurrezione? O chi sarà talora il loro rappresentante? Infatti, poiché questa persona ha commesso un torto, la giustizia verrà stabilita nel giorno del giudizio. Il trasgressore sarà costretto a trasferire le sue azioni virtuose alle vittime e, se necessario, ne sosterrà i peccati fino a quando non sarà fatta giustizia. Questo potrebbe portare il trasgressore all'inferno. Questo ammonimento si trova in un hadith riportato nel Sahih Muslim, numero 6579. Allah, l'Eccelso, invita poi le persone a evitare problemi in entrambi i mondi pentendosi sinceramente, poiché chi fa un torto agli altri affronterà la giustizia in entrambi i mondi, anche se questa giustizia non gli è ovvia in questo mondo, e chi viola i diritti di Allah, l'Eccelso, in realtà fa un torto solo a se stesso, poiché non è possibile danneggiare Allah, l'Eccelso. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 110. E chiunque commette un torto o arreca un torto a se stesso e poi implora il perdono di Allah, troverà Allah perdonatore e misericordioso. Il pentimento autentico implica provare rimorso e cercare attivamente il perdono di Allah, l'Altissimo, e di chiunque sia stato colpito negativamente, a condizione che ciò non causi ulteriori complicazioni. È imperativo impegnarsi seriamente ad astenersi dal ripetere gli stessi peccati o peccati simili e a correggere qualsiasi diritto violato nei confronti di Allah, l'Altissimo, e degli altri. Inoltre, ci si dovrebbe sforzare costantemente di obbedire ad Allah, l'Altissimo, utilizzando in modo appropriato le benedizioni che ci sono state concesse in conformità con i principi islamici. Allah, l'Eccelso, sottolinea poi la realtà che ogni trasgressione colpisce solo chi la compie, anche se questo non gli è ovvio.
In questo mondo, i peccati di una persona le causeranno uno stato mentale e fisico squilibrato e la porteranno a smarrire tutto e tutti nella sua vita. Nell'aldilà, i peccati di una persona diventeranno fonte di dannazione. Pertanto, non bisogna lasciarsi ingannare dai beni terreni che si ottengono disobbedendo ad Allah, l'Eccelso, poiché questi diventeranno solo fonte di stress per loro in entrambi i mondi, anche se questo non gli è ovvio. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 111. E chiunque commette un peccato se lo merita solo contro se stesso. E capitolo 68, Al-Kalam, versetto 44. Li condurremo progressivamente alla punizione, da dove non lo sapranno. Poiché Allah, l'Altissimo, conosce le loro intenzioni, le loro parole e le loro azioni, non possono sfuggire alle conseguenze delle loro azioni malvagie in questo mondo o nell'altro. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 111. E Allah è sapiente e saggio. Allah, l'Eccelso, mette poi in guardia dal moltiplicare la gravità del proprio peccato attribuendolo agli altri. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 112. Ma chiunque commette un'offesa o un peccato e poi ne attribuisce la colpa a un innocente, si è addossato una calunnia e un peccato manifesto. Questo accade spesso nelle società in cui le figure di potere sono protette dalle conseguenze delle loro azioni malvagie e, in alcuni casi, queste conseguenze vengono scaricate su persone innocenti. Non bisogna mai lasciarsi ingannare da questa protezione, poiché potrebbe salvarli in certe questioni terrene, ma dovranno affrontare le conseguenze delle loro azioni in entrambi i mondi, anche se questo non è ovvio per loro in questo mondo. Come discusso in precedenza, in questo mondo, ogni benedizione terrena che ottengono attraverso le loro azioni malvagie diventerà per loro una fonte di stress, problemi e miseria. Ad esempio, queste figure di potere conducono vite molto paranoiche e hanno costantemente paura che qualcuno li rimuova dalla loro posizione di potere e di conseguenza saranno ritenuti responsabili delle loro azioni dagli altri. Questa paranoia impedisce loro di ottenere la pace della mente, anche se godono di lussi mondani. Ma ciò che li attende nell'aldilà sarà molto peggio. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.